Ci sono delle leggende molto antiche e molto famose che tutti noi conosciamo, ma proprio perché molto antiche, si sono diffuse in molti luoghi e in molte città in cui arrivano, acquisiscono sfumature e dettagli sempre diversi e particolari sempre nuovi. Questa è la storia di Colapesce e di come da solo regga il peso della Sicilia. Questo è un racconto molto antico che trova le sue prime origini nei canti e nelle storie degli antenati. È una delle leggende siciliane più famose e popolari ed è immersa in un velo di mistero. Si racconta che in Sicilia viveva un ragazzo di nome Nicola, che tutti chiamavano Cola, che era figlio di un pescatore e amava il mare come pochi altri ragazzi della sua età. Cola era un nuotatore formidabile e passava intere giornate in mare, cosa che la madre non approvava, e un giorno, al culmine della sua ira, gli gridò spazientita dalla spiaggia: «Cola, che tu possa diventare un pesce!» In quel momento, Cola si trasformò e divenne mezzo uomo e mezzo pesce, tanto che non tornò più sulla terraferma e divenne un punto di riferimento per i pescatori che navigavano lo stretto di Messina. Un fatto di questo genere non può rimanere imprigionato in un piccolo paese, ma al contrario, volando di bocca in bocca, si sparse in tutta la Sicilia e anche oltre, fino a che la notizia di un ragazzo pesce non giunse all'orecchia di re Federico II di Svevia, il quale, incuriosito, volle conoscerlo. Lo Stupor Mundi decise di andare a conoscere il ragazzo e di mettere alla prova la sua abilità di nuotatore. Per prima lanciò una preziosa coppa d'oro tempestata di brillanti in mare e chiese a Cola di andarla a ripescare, promettendogli che se fosse riemerso avrebbe potuto sposare sua figlia. Il ragazzo si tuffò in acqua e recuperò il tesoro. Tornò dal re e gli raccontò di aver visto caverne, montagne e valli. Federico allora lanciò in mare con maggior forza la sua corona. Cola si tuffò nuovamente e, ripreso l'oggetto, tornò a riva, riportando di aver visto che la città era costruita su uno scoglio che poggiava a sua volta su tre colonne. Queste erano le famose tre colonne su cui poggiava la Sicilia: una a Capopassero, una a Capolilibeo e una a Capopeloro, proprio sotto Messina. Proprio quest'ultima è molto danneggiata e notevolmente segnata dal tempo, e secondo il ragazzo rischiava di crollare da un momento all'altro. Si arriva al terzo tentativo e il re lanciò uno dei suoi anelli il più lontano possibile e Cola si gettò per la terza volta in acqua, senza mai fare ritorno. La leggenda vuole che Cola, nella discesa, si sia accorto che una delle colonne stesse cedendo. Così decise di rinunciare alla ricchezza e alla figlia del re e di sacrificarsi per la Sicilia. Questa leggenda ha diverse versioni. In alcune varianti il re è Ruggero II, in altre Carlo V, poi c'è il motivo per cui Cola rimane sott'acqua. Nella versione catanese non ci sono colonne, ma il fuoco che alimenta l'Etna. Poi cambiano gli oggetti lanciati. Nella versione napoletana mutano anche gli scenari, ma non cambia il significato della storia, ovvero che tutti noi, anche nel nostro piccolo, dobbiamo proteggere, rispettare e tutelare i nostri territori e che nessuno deve perdere la speranza per un futuro migliore.